Parlare del carcere se ne parla sempre a sproposito e se ne parla sempre nell'attualità, semplicemente per far paura alle persone. Tutta la questione della rieducazione credo che sia una sorta di falso, perché metti le persone temporaneamente detenute in una condizione di non possibilità di sentirsi esseri umani a tutti gli effetti. La rieducazione, la risocializzazione, cioè mi sembra il rifare questa persona sbagliata. È aggressiva come parola, aggredisce, è violenta. Cioè, non penso che un essere umano dovrebbe rieducare un altro essere umano. All'interno del carcere devono essere opportunità, perché una persona sente la possibilità di reinventarsi, ripensarsi, ripensare completamente il mondo. Il carcere è tutto, è un limite, è tutto limiti. Più che altro è un limite anche interiore che più che esteriore. Cioè, il teatro non lavora con gli spazi esterni, ma anche intérieurs. Il y avait évidemment la question de l'espace, on raconte qu'on est à l'intérieur des murs, mais il y a aussi la question, c'est une question très intime, c'est être à l'intérieur des hommes. Et je crois que c'est ça d'ailleurs qui était le plus fort et qui a émergé vraiment quand le film s'est construit, c'est que je voulais parler de la condition humaine et que le travail d'Armando Punzo, justement, que j'ai suivi, servait à révéler justement l'intériorité de ces hommes. Et aussi, ça posait la question des frontières qu'on se met, des prisons que nous avons. Et les prisons ne sont pas forcément faites de murs, ce sont aussi les prisons que la société nous fait, que nous faisons nous-mêmes.